Di Dante Alighieri, La Divina Commedia, Voce di Lorenzo Pieri, Inferno, Canto venticinquesimo Al fine delle sue parole, il ladro le mani alzò con amendue le fiche, gridando, Togli Dio, cattè le squadro! Da indi in qua mi fuor le serpi amiche, percuna li savvolse allora al collo, come dicesse, non vo che più diche, e un'altra le braccia e rilegollo, ribadendo se stessa sì dinanzi, che non potea con esse dare un crollo. Ai, Pistoia, Pistoia, che non stanzi di incenerarti, sì che più non duri, poiché in malfare il seme tuo avanzi, per tutti i cerchi dell'inferno scuri, non vidi spirto in Dio tanto superbo, non quel che cadde a Tebe giù da muri. El si fuggì, che non parlò più verbo, e io vidi un centauro pien di rabbia venire chiamando «Ov'è, ov'è l'acerbo?». Maremma non credi io che tante nabbia, quante bisce egli avea su per la groppa, infin ove comincia nostra labbia. Sovra le spalle, dietro dalla coppa, con l'ali aperte, li giacea un draco, e quello affuoca qualunque s'intoppa. Lo mio maestro disse «Questi è Caco, che sotto il sasso di Monte Aventino di sangue fece spesse volte laco. Non va co suoi fratei per un cammino per lo furto che frodolente fece del grande armento che li ebbe avvicino, onde cessar le sue opere biece sotto la mazza d'Ercule, che forse gliene die cento, e non sentì le diece». Mentre che si parlava ed El trascorse, e tre spiriti venner sotto noi, de qua in Eio nel Duca mio s'accorse, se non quando gridar «Chi siete voi?». Perché nostra novella si ristette, e intendemmo pur ad essi poi. io non li conoscea, ma ei seguette come suol seguitar per alcun caso che l'un nomar un altro convenette, dicendo «Cianfa dove fia rimaso!». Perch'io, a ciò che il Duca stesse attento, mi puosi il dito su dal mento al naso. Se tu sei or lettore a creder lento ciò ch'io dirò, «Non sarà maraviglia che io che il vidi appena il mi consento». Com'io tenea levate in lor le ciglia, e un serpente con sei pie si lancia dinanzi all'uno, e tutto a lui sappiglia. Coi pie di mezzo li avvinse la pancia, e con gli anterior le braccia prese, poi li addentò e l'una e l'altra guancia. Lidderetani, alle cosce distese, emiseli la coda trambe due, e dietro per le renne su la ritese. Ellera, abbarbicata mai, non fue ad alber, sì, come l'orribil fiera per l'altrui membra, avviticchiò le sue. Poi sappiccar, come di calda cera fossero stati, e mischiar lor colore, né l'un né l'altro già parea quel che era. Come procede innanzi dall'ardore per l'opapiro suso, un color bruno che non è nero ancora, e il bianco more. Gli altri due il riguardavano, e ciascuno gridava, «Omè, Agnel, come ti muti! vedi che già non sei né due né uno!» Già eran li due capi, un, divenuti, quando napparver due figure miste in una faccia, ov'eran due perduti. Fersi le braccia due, di quattro liste, le cosce con le gambe, e il ventre, e il casso, divenner membra che non fu ormai viste. Ogni primaio aspetto, ivi era casso, due e nessun l'immagine perversa parea, e tal sengio con lento passo. Come il ramarro sotto la gran fersa dei dì canicular, cangiando sepe, folgore par se la via attraversa, si pareva, venendo verso l'epe degli altri due, un serpentello acceso, livido e nero come grandi pepe. E quella parte, onde prima è preso nostro alimento, all'un di lor trafisse, poi cadde giuso innanzi lui disteso. Lo trafitto l'mirò, ma nulla disse, anzi, coppie fermati sbadigliava, pur come sonno o febbre la salisse. Egli il serpente e quei lui riguardava, l'un per la piaga e l'altro per la bocca, fumavan forte, e il fummo si scontrava. Taccia, Lucano, ormai, là dove tocca del misero sabello ed in nasidio, e attenda a udir quel cor si scocca. Taccia di Cadmo e da retusa ovidio, che se quello in serpente e quella in fonte converte poetando, io non l'onvidio, che due nature mai, a fronte a fronte non trasmutò, si camendue le forme a cambiare l'orma terra fosser pronte. Insieme si rispuosero a tai norme che il serpente la coda in forca fesse, e il feruto ristrinse insieme l'orme. Le gambe, con le cosce seco stesse, sappiccar sì, che in poco la giuntura non facea segno alcun che si paresse. Togliea la coda fessa la figura che si perdeva là, e la sua pelle si facea molle, e quella di là dura. Io vidi intrar le braccia per la scelle, e i due pie della fiera, che eran corti, tanto allungar quanto accorciavan quelle. posce all'ipiedi rietro, insieme a torti, diventaron lo membro che l'uom cela, e il misero del suo navè a due porti. Mentre che il fummo l'uno e l'altro vela di color nuovo, e genera il pelle suso per l'una parte, e dall'altra il di pela, l'un si levò, e l'altro cadde giuso, non torcendo però le lucerne empie, sotto le quai ciascun cambiava muso. Quel che era dritto, il trasse ver le tempie, e di troppa matera, che in là venne, uscir gli orecchi, delle gote scempie. Ciò che non corse indietro, e si ritenne di quel soverchio, fennaso alla faccia, e le labbra ingrossò, quanto convenne. Quel che giacea, il muso innanzi caccia, e gli orecchi ritira per la testa, come face le corna la lumaccia, e la lingua, che avea unita e presta, prima a parlar, si fende, e la forcuta nell'altro si richiude, e il fummo resta. L'anima che era fiera, divenuta, suffolando, si fugge per la valle, e l'altro dietro a lui, parlando sputa. Poscia li volse le novelle spalle, e disse all'altro, i vo che buoso corra, come fattio carton, per questo calle. Così, vidio la settima zavorra, mutare, e trasmutare, e qui mi scusi la novità, se fior la penna borra. E avvegna, che gli occhi miei confusi, fossero alquanto, e l'animo smagato, non poter quei fuggirsi, tanto chiusi, chi non scorgessi, ben, puccio sciancato, ed era quel che sol, di tre compagni, che venner prima, non era mutato. L'altro era quel che tu, gaville, piagni.